L'ANBI chiede all'Europa di rivedere quella che è la direttiva quadro acque, dove in particolare penalizza fortemente quella che è il ruolo dell'irrigazione in un paese come l'Italia, che è del sud dell'Europa e che ha bisogno dell'irrigazione non solo per quanto riguarda le produzioni agricole, ma anche per creare quella qualità di vita delle persone e dei territori necessaria anche a mantenere una qualità dell'ambiente. Per questo che chiediamo veramente con attenzione di valutare dal punto di vista culturale quello che è il ruolo dell'acqua nel nostro paese. Non dobbiamo pensare che l'acqua utilizzata in agricoltura sia un'acqua consumata e assolutamente non dobbiamo pensare che il problema dell'acqua sia solo un problema agricolo, ma il problema dell'acqua nei paesi del sud dell'Europa e quindi anche nell'Italia è un problema culturale, un problema sociale ed è un problema economico. Ambiente ed agricoltura devono essere immaginati che siano integrati tra di loro e assolutamente non devono essere avversari. Questo però purtroppo per ideologia in Europa non è successo negli ultimi anni ed è per questo che purtroppo ancora oggi l'agricoltura sta pagando quelle che sono delle direttive sicuramente che non hanno conosciuto rispetto per il ruolo dell'agricoltura sia dal punto di vista ambientale che dal punto di vista sociale. Io ricordo che l'80% di quello che è il valore della produzione agricola del Veneto, i famosi 8 miliardi, dipendono dall'irrigazione, quindi parliamo di agricoltura irrigua e quindi di conseguenza anche delle tante produzioni di qualità. Poi c'è un aspetto di carattere ambientale che non deve essere sottovalutato. I consorzi di bonifica, oltre a gestire 26.000 km di canali, gestiscono l'80% della rete secondaria sul territorio e quindi quella rete che oltre a permettere l'irrigazione però svolge anche un servizio ecosistemico. Parliamo del rimpinguimento di falda, parliamo di biodiversità, parliamo anche di trattenere l'acqua in quelle zone e mettere anche in sicurezza alcuni territori. Quindi di fatto dal deflusso ecologico non dipende solo l'attività agricola, ma dipende anche il servizio che poi l'acqua svolge sul territorio e il paesaggio della nostra regione che è apprezzato in tutto il mondo, ma che dipende appunto dalla presenza dell'acqua.